Grande festa ieri per nonna Marianna Doria e i suoi 100 anni. La signora ha spento le sue candeline alla presenza di una numerosissima famiglia composta da ben 6 figli, 4 femmine e 2 maschi, 13 nipoti e 28 pronipoti. Un compleanno festeggiato e condiviso da due città, Andri e Trani. Sì perché la signora Marianna è innata da Andria, ma dal 2003, dopo qualche anno trascorso a Bologna, si è trasferita a Trani. Nei suoi 6 figli, 3 sono giunti dalla Francia per abbracciarla e festeggiare con lei questo grande traguardo. Non è stato facile per sua figlia, grazie a 6 litri, descrivere mamma Marianna tante belle parole per una donna straordinaria, rotte però dalla commozione. A testimonianza del grande amore che grazie ai 5 fratelli nutrono nei confronti della loro mamma. Un po' per festeggiare i 100 anni di mamma perché è un bel traguardo. E poi perché è il modo di riunire un po' la famiglia che non si riuniva da un po' di tempo. Quindi ho fatto questa cosa qui soprattutto per quello, perché tutti i cugini, i nipoti ci tenevano tanto a partecipare a questa cosa qui. Una mamma che ci ha trasmesso dei valori. Con la signora Marianna e la grande famiglia anche il sindaco di Andrea Nicola Giorgino e l'assessore comunale di Trani Enzo Todisco che per l'occasione hanno portato il saluto e gli auguri delle due città che hanno condiviso questo centenario. Andrea, ha commentato Giorgino, vanta negli anni un numero molto elevato di anziani che hanno raggiunto il secolo di età. Devo dire con grande soddisfazione che si stanno festeggiando parecchi centenari. Nell'ultimo periodo siamo arrivati quasi a una quarantina il che significa che comunque si è allungata l'età media ma anche evidentemente c'è una qualità di vita che consente la possibilità di raggiungere questi traguardi. L'augurio che faccia la signora è di poter continuare a vivere per gli anni che ritiene più opportuno vivere e continuare a dare quel sostegno e quell'educazione che ha dato ai figli, ai nipoti e ora anche ai pronipoti. E nonna Marianna ha voluto ringraziare tutti così. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, brava!